Dopo le stragi dei Corleonesi, volte ad eliminare gli ultimi appartenenti alla mafia perdente, affinché non resti neanche il seme, Tommaso Buscetta, colpito negli affetti più cari, inizia una corrispondenza con Gerlando Alberti, detto Upaccarè, un uomo della sua stessa famiglia, quella di Portanuova. Entrambi hanno come loro referente Pippo Calò, che della famiglia di Portanuova è il reggente. Scopo della corrispondenza? Trovare il modo di uccidere Pippo Calò. Ma le cose prenderanno un'altra piega. Ma chi era Gerlando Alberti? Per meglio conoscerlo, guardiamo alla registrazione di un suo fermo di polizia del 1963. Alberti Gerlando, alias Gaeta Giuseppe, alias La Rosa Francesco, soprannominato Upaccarè, nato a Palermo il 18 settembre 1927, residente a Cologno Monzese, Milano, Viale Lombardia numero 83, di fatto domiciliato a Milano, via Govone numero 100. Attualmente ristretto nelle carceri di Palermo. La famiglia originaria era così composta: padre Alberti Giovanni, classe 1894, commerciante di frutta; madre D'Amico Maria, nata al 1893. Un fratello, 4 sorelle. Inizialmente svolge a Palermo l'attività di venditore ambulante. Con tale pretesto spesso si allontana dal capoluogo e svolge equivoca attività in altri comuni. A soli 17 anni viene denunziato in stato di arresto al Tribunale dei minorenni per furto aggravato. Nel 1952 viene denunziato altre 4 volte per percosse, ingiurie e per appropriazione indebita e per lesioni in danno di Spallino Salvatore. Già si profilano chiaramente il suo carattere violento e prepotente, nonché la tendenza a delinquere. La sua attività criminosa è un continuo crescendo sia per numero che per la gravità dei delitti, contro la persona e contro il patrimonio. 12 marzo 53 condanna a mesi 2 di reclusione per ricettazione e oltraggio. 26 maggio 53 condanna a mesi 3 di reclusione per appropriazione indebita. 5 maggio 54 fermato, tradotto in carcere perché è proposto per il confino di polizia. 14 aprile 54 denunziato in stato di irreperibilità per ricettazione e oltraggio a pubblico ufficiale. 27 luglio 54 condanna a 10 mesi per ricettazione e oltraggio. 10 novembre 54 denunziato in stato di arresto per concorso in omicidio aggravato. Ecco, fermiamoci un attimo su questo omicidio aggravato. Alberti era nato e cresciuto a Palermo, era stato avviato a Cosa Nostra da Gaetano Filippone, Uzutanu, boss della zona di Portanuova. In quell'anno venne accusato di un delitto che allora fece clamore, ossia l'omicidio di Francesco Scaletta, proprietario del bar Piccolo Moca, nella centrale via Roma, punito per aver ucciso il padre di Pippo Calò. Scaletta, ex cocchiere, arricchitosi nell'immediato dopoguerra, era uscito, insieme con il genero, dall'abitazione in via Roma, diretto verso il bar di sua proprietà. Mentre era intento ad alzare la saracinesca, fu ucciso a colpi di pistola da 2 uomini che fuggirono. Subito fermato, l'Alberti venne poi assolto per insufficienza di prove. Nel 59 l'Alberti ufficialmente vende tessuti, ma in realtà contrabbanda gioielli e traffica in sigarette e in droga. Nel 61 si trasferisce a Cologno Monzese e forma una cosca con sedi a Genova e Milano. Alle sue dipendenze ci sono mafiosi del calibro di Gaetano Fidanzati e Francesco Scaglione, detto il re di Quartoggiaro. – 19 aprile 1963. Dopo lo scoppio della prima guerra di mafia, l'Alberti, legato da forte legame al Buscetta, avrebbe fatto da supporto logistico ed avrebbe partecipato all'attentato a Milano ad Angelo La Barbera. E allo stesso attentato è fortemente sospettato di aver partecipato anche Tommaso Buscetta. Entrambi erano stati molto vicini alla Barbera prima di passare con il Torretta, che ambiva a prenderne il posto. – 31 luglio 1963. Alberti viene incriminato con Tommaso Buscetta e altri 53 mafiosi per la strage di Ciaculli. – 24 settembre 1963. Gerlando Alberti, allora 36enne, viene arrestato in viale Monza, a Milano. L'arresto avviene perché 2 poliziotti che si fingono sbandati in cerca di lavori facili vengono presi a lavorare come manovali a nero
da ditte edili legate all'Alberti. Una volta agganciato l'Alberti, i poliziotti in borghese danno telefonicamente l'input alla questura che invia diverse volanti. Upaccarè e Calogero Messina vengono arrestati. I due, dopo essersi congratulati con gli stessi agenti della squadra mobile che sono riusciti a catturarli, definitivamente sigillano i loro sardonici sorrisi. Non si riconoscono nemmeno nelle proprie fotografie che i funzionari gli mostrano. Vengono trasferiti a San Vittore a far compagnia ad Angelo la Barbera. Compagnia solo per modo di dire, almeno per quanto riguarda l'Alberti. Gli inquirenti, infatti, già sospettano che sia stato implicato nell'organizzazione dell'infuocata notte di Viale Regina Giovanna, nella quale Angelo la Barbera rimase seriamente ferito. L'Alberti, ormai considerato un pezzo da 90, ha compiuto da allora parecchi viaggi da Milano a Palermo e viceversa, servendosi di aerei di linea. L'ultimo, dalla Sicilia, lo fece poche ore prima della strage di Ciaculli, un alibi che non gli ha evitato un mandato di cattura proprio per lo stesso crimine. Una cicatrice alla gamba sinistra avvalorerebbe l'ipotesi della partecipazione diretta del mafioso al sanguinoso attentato ad Angelo alla Barbera. La notte di quel 23 maggio, il noto esponente della malavita palermitana La Barbera venne raggiunto a Milano da pallottole di alcuni giustizieri, ma prima di cadere a terra, ferito gravemente, fece in tempo ad estrarre di tasca la pistola e scaricò un intero caricatore contro gli aggressori. Che qualcuno di loro fosse rimasto ferito non parve improbabile agli inquirenti, essendo state trovate tracce di sangue nel punto in cui gli attentatori si erano appostati. La cicatrice dell'Alberti sembra abbastanza recente. È prodotta, secondo ogni apparenza, proprio da un colpo d'arma da fuoco. Un medico legale dovrà esaminare la ferita per dare un parere definitivo. E intanto l'Alberti, dal canto suo, fornisce alla polizia una poco credibile spiegazione. Dice di essersi ferito cadendo da una motocicletta. 7 giugno 1970. È in questa data che a Milano si svolge una fondamentale riunione mafiosa. L'importanza è attestata dalla partecipazione dell'Alberti e del Badalamenti che lasciano la sede del confino, di Calderone Giuseppe che si sposta appositamente da Catania e di Buscetta, venuto in Italia nonostante pesasse su di lui la condanna a 14 anni di reclusione, inflittagli dalla Corte di Assise di Catanzaro. Buscetta, come si vedrà in seguito, racconterà che l'incontro di Milano è stato organizzato per discutere le proposte della partecipazione della mafia siciliana al golpe borghese. Così racconta Buscetta. Nella primavera del 70 ricevetti una telefonata da Salvatore Greco Cicchiteddu. Mi disse che c'erano cose molto importanti da discutere e mi accennò a una connessione con i processi in corso contro di noi. C'era forse la possibilità di azzerare tutto. Totò mi chiese di partire di lì a poco, per l'Italia, e di fare una prima tappa a Monaco di Baviera. Partii nel giugno di quell'anno. Sostai in Germania, dove mi incontrai con Pippo Calderone, Gerlando Alberti, Giuseppe Di Cristina e lo stesso Totò Greco. Poi andai a Milano e in Sicilia, a Catania, perché era in preparazione il cosiddetto golpe borghese e si richiedeva la nostra partecipazione. La storia del nostro coinvolgimento nel golpe è stranota. Qui vorrei solo ribadire che personalmente fui uno dei più scettici sulla serietà dell'iniziativa e la possibilità di riuscita. Valerio Borghese e i suoi mi parevano un'armata brancaleone di invasati e di mitomani che non avevano la minima idea di come si dovesse trattare con noi e che non sapevano neppure bene cosa fare. Terminato l'incontro di Catania, Totò Greco e io ripartimmo per Roma e poi per Milano, dove ci raggiunsero Pippo Calderone, Totò Riina e Gaetano Badalamenti. Là, un giorno, ci fermò la polizia, mentre eravamo in automobile tutti insieme, Greco, Badalamenti, Calderone, Alberti e io, che avevo assunto in quell'occasione il nome di Adalberto Barbieri. Era il 17 giugno del 1970. Dopo un superficiale accertamento, ci lasciarono andare, facendosi così sfuggire uno dei più bei colpi dell'epoca. Processualmente e storicamente è stabilito che io sono stato fermato nel mese di giugno a Milano del 1970
insieme a Gerlando Alberti, a Giuseppe Calderone, a Gaetano Badalamenti, io e un tale Renato Caruso, che era Salvatore Greco. Venivamo da una riunione dove si era stabilito che il colpo Borghese non si sarebbe fatto. In quella riunione era presente il qui presente Salvatore Riina, che veniva a sentire come membro del triumvirato stabilito come commissione nel 1970 per la provincia di Palermo. Sono stato fermato subito dopo, la casa ci era stata offerta da fidanzati, da Ugo Martelli e da altre persone residenti a Milano. «18 marzo 1971. Vi è il rinvenimento presso la villa dell'Alberti, a Cassina de' Pecchi, di quintali 59 di sigarette estere, che secondo il rapporto della Questura di Genova rappresentano il compendio della rapina a mano armata consumata nel novembre 70 in danno del contrabbandiere genovese Dapueto Luigi, il quale aveva rifiutato la protezione dell'Alberti e della sua banda di mafiosi. Anche il conflitto a fuoco fra la Cara Benedetto e Calfagna Massimo, avvenuto nella piazza Martini di Milano il 15 luglio 1970, è da riferire alla rivalità fra il gruppo siciliano capeggiato dall'Alberti e quello napoletano capeggiato da Odierno Adua e i suoi fratelli, vittima di continue rapine da parte del gruppo Alberti. Oltre al contrabbando di sigarette e del burro agevolato e ad ogni genere di altri delitti, l'Alberti svolge nell'associazione compiti di collegamento con gli esponenti del traffico internazionale degli stupefacenti, come è dimostrato dai contatti con l'italo-americano Catalano Salvatore, uomo di fiducia dell'italo-canadese Orsini Guido, fortemente indiziato dalla polizia italiana e dal Narcotic Bureau come trafficante di droga. Altra prova dei suoi collegamenti con persone indicate come trafficanti di droga è l'incontro a Milano nell'ottobre 70 con Tramontana Giuseppe, strettamente collegato con Tommaso Buscetta e residente negli Stati Uniti, venuto a Palermo insieme all'Orsini e poi recatosi a Milano per prendere contatti con un Paccarè. L'acquistata posizione di spicco dell'Alberti nell'ambito della mafia si manifesta all'interno attraverso un elevato tenore di vita, l'acquisto di numerosi appartamenti in Milano, di una villa a Cassina de' Pecchi, il possesso di automobili, tra cui una potente Maserati. «15 luglio 1971. Dopo la sentenza di Catanzaro e il rientro a casa di numerosi capi mafia, vi è una riorganizzazione delle cosche mafiose e una ripresa in grande stile del traffico di stupefacenti, che avviene nei modi più disparati, come il lancio in mare della droga in involucri impermeabili, assicurati ad un gavitello, e il loro successivo recupero con mezzi veloci. Altro sistema era quello di far pervenire la droga dal Medio Oriente, via Malta, per il successivo inoltro negli Stati Uniti o presso le raffinerie francesi, in occasione di sbarchi di sigarette, dentro un cartone opportunamente contrassegnato. 2 rapporti congiunti dei Carabinieri e della Questura di Palermo, in data 6 giugno e 15 luglio 1971, denunciano Badalamenti e altre 113 persone, i mafiosi più rappresentativi dell'epoca, tra i quali Gerlando Alberti, Giuseppe Bono, Stefano Bontate, Giovan Battista Brusca, Tommaso Buscetta, Giuseppe Calderone, Francesco Paolo Coppola, Giuseppe Di Cristina, Gaetano Fidanzati, i 2 Salvatore Greco, Luciano Leggio, Rosario Mancino, Natale Rimi, Salvatore Riina, Antonino Salomone, Giuseppe e Tommaso Spadaro, Pietro Vernengo. L'accusa è associazione per delinquere al fine di commettere delitti contro il patrimonio e contro la persona, nonché contrabbando di tabacchi esteri e di stupefacenti. In tali rapporti, Gerlando Alberti viene indicato come compartecipe alla strage di Viale Lazio e del sequestro del giornalista Mauro De Mauro. In realtà, l'Alberti non ha partecipato alla strage di Viale Lazio, ma è stato il mandante
della spedizione punitiva a Castelfranco Veneto contro il noto pregiudicato ed ex killer Sirchia Giuseppe del gruppo Torretta Cavataio. Viene inoltre definito come elemento di collegamento tra il vertice del gruppo Greco e la base esecutiva operante in campo nazionale ed anche all'estero, nonché come organizzatore, coordinatore e reclutatore di killer. Gerlando Alberti diventa quindi una delle teste di ponte della mafia nel nord Italia. Non solo, negli anni seguenti, col crollo della French Connection in America e l'aprirsi del mercato alla produzione di eroina sul territorio siciliano, l'Alberti diventa uno dei maggiori produttori ed esportatori di sostanze. A Milano si crea un polo dell'export di droga, presso gli uffici della Datra SRL, sita in via Larga numero 13 in Milano. Si ritrovano lì spesso Giuseppe Bono, i fratelli fidanzati, Martello Ugo, detto Tanino, e Mangano Vittorio, Carollo Gaetano e i fratelli Enea, oltre ovviamente a Gerlando Alberti. «25 agosto 1980 viene scoperta una delle raffinerie di droga in Sicilia di Opaccarè. Alberti viene sorpreso a seguire direttamente la realizzazione di laboratori per la lavorazione dell'eroina a Trabia, poco distante dal capoluogo siciliano. Il boss soggiorna all'hotel Riva Smeralda, di proprietà di Carmelo Ianni. Quest'ultimo accetta che gli agenti, sulle tracce di alcuni marsigliesi specializzati nella trasformazione della morfina base in eroina, si appostino presso il suo albergo. È proprio seguendo l'Alberti che gli inquirenti scoprono i laboratori e arrestano, oltre al boss, anche Andrea Boschet e altri 2 chimici marsigliesi. 24 ore dopo, il 26 agosto, 2 killer uccidono il proprietario dell'albergo, Ianni. Omicidio per il quale l'Alberti verrà condannato a 24 anni come mandante. «1981. Il carcerato Gerlando Alberti risulta indagato nell'ambito della maxi indagine su un traffico di droga e armi, condotta dal sostituto procuratore di Trento Carlo Palermo, in quanto risulta in contatto, nel nord Italia, con i fornitori turchi di morfina base, necessaria per i suoi laboratori clandestini di eroina in Sicilia. «1983. Mentre è detenuto nel carcere del Lucciardone, Upaccarè inizia a ricevere alcune lettere del suo amico e socio d'affari Tommaso Buscetta. Dopo l'eliminazione dei suoi figli, Buscetta vuole vendicarsi dei corleonesi di Rina, ma in special modo del suo capofamiglia, che Buscetta ritiene il più colpevole, il traditore, Pippo Calò. E Calò è anche il capofamiglia dell'Alberti. Tu sei il mio rappresentante, quello che mi rappresenta, Quello che dice tu quello che deve fare le cose per è la me. storia che racconti. E mi hai La fatto ammazzare la storia mezza che racconti. famiglia. La storia che Mezza racconti. famiglia mi hai fatto ammazzare. La Ma anche questa volta i corleonesi arrivano prima. Gerlando Alberti sfugge miracolosamente a un tentativo di omicidio nel carcere, dove in 4 vanno per ucciderlo perché è considerato troppo amico di Gaetano Badalamenti e Tommaso Buscetta. Il pentito Francesco Marino Mannoia, testimone oculare del fatto, racconta che il boss riuscì a spezzare l'ago della siringa contenente veleno che Giovan Battista Pullarà avrebbe dovuto iniettargli. Il veleno era arrivato in carcere attraverso l'avvocato Gaetano Zarcone, poi condannato. Fallisce così il tentativo di Buscetta di coinvolgere Upaccarè nella vendetta contro Pippo Calò. Senta, può riferire a questa corte di assise circostanze utili per la ricostruzione del tentato omicidio in pregiudizio di Alberti Gerlando? Sì, Prego. io mi trovavo rinchiuso nella 7ª sezione, al 3° piano, stanza numero 10. In che periodo? Appunto in quel periodo che è stato commesso il tentato omicidio, che credo di ricordare febbraio. Un giorno mentre eravamo seduti a pranzo, ero in compagnia di Giovanni Pontade e altri che si appartenevano alla nostra cella. Mancava il Pullarà.
All'improvviso abbiamo sentito delle grida provenienti dalla scala, al che ci siamo un po' allarmati, cosa stesse avvenendo. Il Giovanni Bontade ci disse di stare fermi e tranquilli e continuare a mangiare. Sono passati alcuni minuti e fa rientro nella cella Giovan Battista Pullarà. Era molto stravolto in viso, era bianco, agitato, era molto, molto nervoso e si sedette al tavolo. Avevo tentato di dirci: ma Giovanni, cosa è successo? Che è successo? E lui disse: quel cornuto di Paccarè, dice, se l'ha fatta franca. Paccarei chi era? Paccarè è Gerlando Alberti, è un uomo d'onore della famiglia di Portanuova che a quel tempo rivestiva la carica di consigliere. Vado avanti. E lui si lamentava dicendo questo, ripeto, scusate queste frasi che sono le parole che lui usò in quel momento, dicendo: questo cornuto si dimenava come un'anguilla, se l'è fatta franca. Dopo mezz'ora ci recammo ai passeggi. Durante il tragitto scendendo le scale, credo di ricordare fra il secondo e il terzo piano, purtroppo sono passati tanti anni, e noi avevamo fatto mettere dei portaceneri pieni di sabbia per mettere i mozziconi delle sigarette. Io trovai per la scala un pezzo della dentiera di Gerlando Alberti. Credo di ricordare che fosse il pezzo della dentiera superiore, perché aveva una lamella per poter fare da ponte. Che ne fece di questa dentiera? Io la occultai nel posacenere in mezzo alla sabbia. Dopo che l'Alberti si salvò, comunque se n'è andato nell'infermeria, fu avvicinato su incarico di Montalto, del Pullarà, per ritornare nella stessa sezione, dicendogli che dall'esterno era sopraggiunto la revoca di quella situazione, che si erano resi conto che in effetti il Gerlando Alberti era una persona onesta e che non aveva quelle colpe che loro volevano attribuirci, ma era tutto un inganno. E Gerlando Alberti gli dice che io sono onesto, e se loro mi ammazzavano una persona onesta. Così Pietro Lo Iacono lo rassicurò che dall'esterno è stato revocato quel mandato. Avevano il Pullarà, il Giovanni Di Giacomo e lo Spadaro, avevano confidato a Nino Billeci, un ragazzo che stava nella stessa cella di Gerlando Alberti, che dovevano uccidere a Gerlando Alberti. Questo ragazzo gli disse: va bene, però Nino Billeci aveva una grande stima per il carisma che aveva Gerlando Alberti, e gli confidò questa cosa. Gli disse: su Gerlando lo devono ammazzare di nuovo, devono tentare di ammazzarlo di nuovo, e questa volta non può sfuggire. L'Alberti si fece trasferire in un altro carcere, e a distanza di poco tempo, quando il Nino Billeci venne scarcerato, venne strangolato e chiuso in un bagagliaio di una macchina. E la causa di questa... La causa di questo era perché Gerlando Alberti aveva fatto sapere agli altri, a dire: ma perché? Allora non siete onesti, non siete sinceri. Avevate detto che avevate, capito che io ero innocente, avevate detto che il mandato era stato revocato, invece Nino Billeci mi ha confidato che dovevano nuovamente tentare di uccidermi. E il Billeci muore per questa sua devozione, Billeci muore per questa situazione. Insomma, lei ha sentito di quali reati lei viene imputato? Sì. Come si dichiara? Innocente? Io mi protesto innocente perché non l'ho commesso. Non li ha commessi. Senta, lei si ricorda di essere stato fermato a Milano il 17 giugno del 1970 con altre persone, tra cui certi Adalberto Barbieri e Renato Martinez Caruso, che poi furono identificati come Tommaso Buscetta e Salvatore Greco, detto Cicchiteddo o Giaschiteddo o
giù di lì, nel 1970. Sì, sono stato fermato dalla polizia. Ed era con queste persone? Eravamo 5 nella macchina. Sì. E anche Gaetano Badalamenti Sì, e Giuseppe Calderone. sì. E c'era pure Tommaso Buscetta, no? Sì, io ero alla guida della macchina. Vabbè. Sì. E mi hanno telefonato che si trovavano vicino all'aeroporto di Milano. Se li poteva andare a prendere. E c'era pure Buscetta. Sì. Poi che il certo Stefano Calzetta, facendo un accenno anche ad Antonino Vernengo, ha riferito che questo Vernengo, inteso Nino Uduttori, era inteso Nino Uduttori perché si era impadronito della tecnica di raffinazione dell'eroina insegnategli dai chimici francesi coinvolti nella raffineria di Gerlando Alberti scoperta a Sant'Onofrio. Ma quale raffineria di Alberti? Se prendiamo tutte le perizie, va bene, di Sant'Onofrio, sono tutti negativi. Alberti non aveva né raffineria, né droga, né niente. Come non è stato trovato niente. Poi ci sono altre indicazioni nei suoi confronti da parte di diverse persone, Melluso, Salvatore Maltese, che sono di carattere generico, comunque che la indicano come un esponente di mafioso che è dedito a questo traffico di droga. Senti, non mi fa meraviglia se lo dicono i pentiti. Oggigiorno, va bene, non fa più meraviglia. Perché scusi, nei carceri che si gira, va bene, quando si parla, dice Alberti, Vaccarè, questo e quello, allora ci viene facile un pentito dire tutto quello che vuole. Sono le dichiarazioni di Fragomeni. Ha mai conosciuto? Mai conosciuto. Mi è capitato di recarmi a Milano insieme con il mio amico Borgna Paolo. Con i predetti mi sono recato in un ristorante con annesso giardino, sita nella zona centrale di Milano. I due mi dissero che dovevano fare un carico di roba che dovevano acquistare da tali fidanzati e Gerlando Alberti, che mi riferirono essere i capi assoluti di tale commercio. Lei è stato a Volterra? Sì. E lì qualcuno dice che lei aveva un grande prestigio quando è arrivato. Da che cosa può derivare questa sensazione? A Volterra? Sì. Prestigio di chi? All'interno del carcere, lei godeva Io di all'interno grande del carcere sto a cella solo, sono messo a cella solo. Va bene. Buscetta, lei dice che da Buscetta, che a Buscetta ha fatto solo cortesie. Si può dire quali sono queste cortesie che ha fatto Buscetta? Ma le cortesie ci trovavamo qua in carcere, oppure era a Milano, venivano a Milano, va bene, li accompagnavo come le ho accompagnate a mangiare, come le ho accompagnate per andare all'autostrada, queste sono le cose. Nel periodo che si trovava latitante. E scusa, mi mettevo in condizione di farmi arrestare pure io, che quando fu che ci hanno fermato, per fortuna va bene, ci hanno rilasciato dopo aver controllato i documenti. Senta, Buscetta la colloca nella famiglia di sua pertinenza, cioè Portanova, come consigliere. Che cosa? Io sconosco queste cose. E il capo di questa famiglia era Pippo Calò, secondo me. Ma io sconosco completamente queste cose, signor Presidente. Sono tutte fantasie diaboliche di Buscetta. Perciò quale... Sotto altri versi, Buscetta dice: faccio presente che l'Alberti è stato sopravvalutato sia dalle forze di polizia sia dalla stessa organizzazione mafiosa. Intendo dire cioè che l'Alberti non è stato mai un killer né un violento, anche se è un uomo d'onore di un certo rilievo. E io sconosco tutto. Questa parte che cosa ha ragione o Buscetta? No, ma hai ragione di che cosa? Io sconosco tutto, io non sono né associato, né sono mafioso né niente. Va bene, sono uno che quando era fuori lavoravo per guadagnare, va bene il pane, niente altro. E Paccarè morirà all'età di 84 anni nel 2012 mentre si trova agli arresti domiciliari nella sua abitazione palermitana.